Sonno. Adesso che il tempo per dormire è così poco e tanto il fervore, or che la notte è fonda, e non in un'alba pari sfumare, ma in una notte ancor più profonda. Ora io, sonno, ti invoco. Prendimi come un orco la sua sposa, bruciami, ora che tace il clamore del mondo, ma non in me, avampa in goio ogni altra fiamma. Brucia, rendi cenere il sogno e il pensar di lei, ma crescimi, o sonno, sopra la pelle, tuoi funghi velenosi, e pasci fiori in mani nel mio cranio. Ma vieni, o multiforme, in un'unica forma, ma vieni, sonno informe, vieni, sbrano ogni parvenza di coscienza umana. Che se ancor sono in pochi quelli che ti pregano, ed io stesso ancor non so pregarti, perciò stesso tu scendi e puniscimi. Cali un'eterna notte per pochi attimi dentro la mia stanza, e venga un buio più buio del buio che abbia un peso e si posi sulle carni. Passato unisce, presente e futuro, so che puoi, che il buio e il luogo è lo stesso, e poi scendi dall'alto come un essere più grande che io non sia, che venga a violentare le mie carni mortali. Sonno, sonno, io ti invoco, sommergi anima e coscienza, trabocca, che io non ricordi, che io non voglio ancor su me quei due occhi timidi e vogliosi, che io non voglio ancor quei due occhi verdi. Supera in frastuono il rumore che si faceva nel petto, distruggi tanto oltraggio il suono delle risa. Ghiaccia tutto in un silenzio di marmo per umiliare il silenzioso fiato che la indugiava sulle labbra schive. Dammi ciò che la vita mi ha promesso, ridammi ciò che essa sempre mi negò, oppure dammi la forza o togliamela del tutto. Che sia la pioggia sopra le farfalle dei miei sogni da poco, che sia fuoco se tu vuoi, che cadano in terra immersi in un lutto. O sonno, o tu che puoi, spalanca una tomba su questo letto.